Ogni giorno Ogni giorno Boh, molto bene Giuseppe E ci cambia anche È giusto risentire la canzone che ha vinto questa terza edizione a me non è la che ringraziarvi e sentiamo tutti assieme Giuseppe E quale è il titolo? Non può ricordare che non hai saputo There's No Time Giuseppe Torrette Grazie ancora tutti.